5, 4, 3, 2, 1, vai! Sinistra 4 lunga, taglia sporco e destra 4 lunga, in sinistra 4 chiude, taglia sporco, vai! Destra 3, in sinistra 4, taglia, in destra 4 taglia sporca, sinistra 4, in destra 4 entra, sinistra 5, in destra 6 taglia, in sinistra 4, in destra 4 non tagliare, taglia. Indosso dritto, 100, sinistra 6, in destra 5, in inversione sinistra 1, sinistra 4, in destra 5, subito destra 3, In sinistra 4, in destra 4 stai largo, 20, dosso dritto, occhio destra 4 taglia giusto, forse qua che c'è la bandiera. No, entra, vai! Sinistra 6, in destra 4, in sinistra 4, 50, destra 3 taglia sporco, Destra 6 lunga, 100, Stacca 4, stacca forte, sinistra 4, chiude 3, chiude 3, subito destra 2. Senti che le gomme fredde dietro, sì? 100, bravo! E attenzione, sinistra 2 taglia, 50, sinistra 4, in destra 5 non tagliare, Destra 5 taglia, in sinistra 4, 100 a vista, E alla croce, sinistra 3 lunga, sconnesso, La bandiera, lo cazzo? Uh, sarà dopo. 30, destra 5, In sinistra 2 rotta, 30, Destra 2 sporca, Pochi freni, eh? Sinistra 5, 200, E in piazza, sinistra 1, In destra 1, In destra 1, In sinistra 1, 50, Sinistra 5, In destra 5, In sinistra 5, 200, Sinistra 6, 100, Alla balla destra 4, In sinistra 1, In destra 1, Caproia lo specchio, 50, Accenno sinistro e accenno destro, 50, Destra 5, Non tagliare, Stai al centro, Destra 4, Dosso stai al centro, E subito sinistra 4, Bravissimo, In destra 5, E attenzione, Sinistra 3, 100, Sinistra 5, 100, Destra 5, Taglia, 50, Destra 6, Non tagliare, 100, E attenzione, Scicana entra sinistra, Bravo, 50, Destra 2, Non tagliare, Sinistra 5, 50, Sinistra 6, 100, Sinistra 6, 50, Destra 5, Taglia sporca, Entra eh, Vai, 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 Non c'è una paura, Destra 6, 100, E allo stop, Destra 4, Taglia, Bravo, Sinistra 4, In destra 5, 50, 50, Destra 5, 30, Sinistra 3, 100, E alla ringhiera sinistra 4, Stai largo, Stai largo, Stai largo, Inversione destra 1, Sale, Va bene, Sinistra 5, 50, Destra 6, 100, Sinistra 5, 30, Destra 5, Subito sinistra 5, E allo specchio, Destra 3, Tosso dritto, Stai sinistra, 50, Destra 4, In sinistra 5, In sinistra 5, E al muro sinistra 3, In destra 4 sporca, 100, Sinistra 4, In destra 3, Subito sinistra 3, Subito destra 3, 20, Sinistra 4, In destra 6, In sinistra 6, 100, Dosso dritto, E subito sinistra 4, 50, Destra 4 taglia, Va benissimo così, 50, Sinistra 4, In destra 5, Tosso dritto, E subito sinistra 1, Bravo, bravo, Destra 6, 30, Destra 5, In sinistra 4, Taglia rotta, In destra 4, Rotta, 20, Destra 4, Occhio interno, E al pino, Sinistra 3, Stai largo, 30, Destra 5, 30, Sinistra 5, In destra 6, 50, Dosso in sinistra, 4 taglia sporca, Piano, Ah, Ah, c'era una macchina fuori, Destra 4, Sporca, No, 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 100, Stai sinistra, In destra 6, Non tagliare, Destra 2, Sporca, Vai, Sporca eh, Occhio stai che sporca, Bravo, Sinistra 2, Destra 2, Taglia, Entra, Va bene, Bravo, 100, Sinistra 5, In destra 5, In destra 2, Non tagliare, Occhio qua, Muro, Sinistra 2, Occhio eh, Asciugata, Sì, Ed è ancora un po' una merda, Comunque, 50, Sinistra 5, 5, Bravo, Davo,